Se si viene trasportati dal flow, il viaggio non si pianifica, cresce da solo, prende in maniera naturale la sua strada. Gli intrecci nel mio solo trip in Ladakh mi hanno portato a conoscere la Nanneri di Zangla, da cui gli intrecci si fanno sempre più interessanti e sono qui per raccontarvi il seguito di questa storia. Prima una piccola introduzione da parte di Karen, proprio una di quelle persone che fanno sì che il viaggio prenda delle pieghe impreviste. Julie, my name is Karen. I am French, coming from the French Alps. I'm born in a little village named Saint-Gervais-les-Bains. I created Milam Himalaya Charity. Milam means dreams in Tibetan. It was my dream to develop their dreams there in Himalayas, to help them build a future. 2 years ago, I was lucky enough to meet François Driard. François is a French cheese master in Kathmandu. When I met François, I immediately think that he was my lucky star. So François came to Zanskar last summer and we met a survey and a full studying mission. The mission was very positive and François said, yes, definitely we can give it a try. So this year, in April, 2 people from Zangla Nunnery, Angmo and Devina, went to Kathmandu to meet François and his team and to get trained. Per me è una bellissima storia da raccontare, quindi prendo il mio zaino e mi muovo direttamente verso il Nepal. La base operativa di François è nel cuore di Kathmandu, città che lo accolse anni fa, dove si divide tra Emilio Spizza, il vero quartier generale di Himalayan French Cheese, e il Sherpa Market, dove ogni sabato expat, turisti e curiosi possono trovare i formaggi di François, insieme ad altre bancarelle di produttori ed agricoltori locali. François aveva un sogno: proporre al pubblico nepalese quei sapori del suo paese, quei sapori di casa, producendo direttamente sul territorio diversi tipi di formaggi. Per farlo aveva bisogno di uno slancio pionieristico, qualcosa che non si era ancora fatto: creare dei prodotti francesi ma con il latte di yak. Da una piccola vecchia cheese factory a Serding, vicino al villaggio di Deurali, nasce così questa avventura. Dal primo formaggio di yak sono passati 15 anni. Ora 2 cheese factory, la seconda nel villaggio di Dhulikhel, ad una trentina di chilometri da Kathmandu, dove siamo diretti per la prima settimana di training qui in Nepal. Come vi dicevo, la cheese factory di Dhulikhel sarà la prima tappa in questo viaggio per imparare come si produce il formaggio. François ci mostra i locali, il motore vero e proprio dove la produzione di diversi tipi di formaggio avviene. Entriamo anche nel Santo Santorum, le cantine, dove vengono messe le forme a stagionare. L'incredulità di Angmo e Devina alla vista di tutte quelle forme di formaggio che riposavano. Impagabile. Ma non c'è tempo, i giorni non sono molti e si inizia subito la produzione. E naturalmente vengono subito messe alla prova. Appena arrivate, Angmo e Devina si dilettano a provare a fare la mozzarella. All'inizio sono un po' spaesate, ma poi grazie all'aiuto dei ragazzi che lavorano nella Cheese Factory tutto risulta quasi naturale. Tutto naturalmente anche all'insegna della scoperta. È la prima volta che vedono come si lavora il latte e come si trasforma fino a produrre un delizioso formaggio. Sono curiose, hanno voglia di imparare e tutto il team è attorno a loro che le aiutano in questa bellissima esperienza qui a Dhulikhel. Per noi può sembrare semplice, conosciamo i sapori, le consistenze, le sfumature che può avere un tipo o un altro di formaggio, ma per loro è la prima volta per tutto. La passione e l'amore per le cose lente. Produrre il formaggio non è solo tecnica, è puro amore, da quando il latte viene pastorizzato fino a quando viene messo a stagionare, aspettando pazientemente il risultato di questa meravigliosa magia. Angmo e Devina lo hanno capito subito. Per produrre formaggio bisogna amarlo, prendersene cura, passo dopo passo.
Lo spirito è quello giusto. Sono pronte per immergersi nel progetto Milky Way. Okay. You are born in a country, India, where cheese have not an importance or relevance in the everyday diet of the people. What is the true challenge to start this project? Well, cheese was never the part of the food of mine, but spending 2.5 years in the Zanskar, I feel that cheese can be a very good resource of kind of, you can say, nutrient. I felt that winter is too harsh. That particular time they need something nutrient as well as healthy, delicious. So I just looked at the eating habit of the people in Zanskar, and I got to know that they make their local dried cheese that is churpe. Right. So I just thought if we get some idea or maybe a kind of training and the various uses, but the idea came in the mind that if we can somehow improve this kind of stuff which can be used for multiple purposes. Uno dei momenti clou della giornata qui a Dulikhel è l'arrivo del latte. A Dulikhel vengono lavorati 1000 litri di latte al giorno. Il latte proviene proprio dalla valle di Dulikhel. Sono 2 produttori locali che riforniscono la Cheese Factory. Nice the cheese, Sì, il lavoro è faticoso. Una volta consegnato il latte va trasportato nel locale principale e messo negli appositi pentoloni, chiamiamoli così, per farlo bollire. È pronto per essere pastorizzato. Ma prima, importantissimo, ci sono da fare i test. Quindi matita, quaderni e alambicchi alla mano e si iniziano a fare i test per vedere se il latte abbia tutti i valori in regola per iniziare la produzione della giornata. Subito dopo si preparano i fermenti, quelle che vengono chiamate medicine dai ragazzi qui a Dulikhel, per far sì che il latte inizi a fermentare e creare il famoso caglio. Tutto è pronto per un'altra giornata di training. Hangmo, how is going your experience here in Nepal? Omala izamshi nakama muchonya no samya ngaji to omala nakani kachi choy no sumdi choy paneer zete yang kachi choy muchola mato ai khale basani omala juru nakama mo minda juru bangai fejina ngajai chochi khedana nyan songzena ngajala nyanna nyanji do pachala mama bobo shido chala so ekhale basani cheese se ho kazushi opene samta ra churbe do se ya de tizushi yoga santa de paneer chochi otto se yoga santa ekhale basani sing so do chi chama so jochul so do zokta so do e chokene enala chokene mithama leha chogela chida chila chakkan danse me de la rana so leha chokan mani mithama yala du chokene mithama yala du ine tanga ji bhijine choso dena ya isu chala zamji to semi so soria da isu mithama yala people are very mithama yala du very simple, very sober, very good at work. Divina, what is your first impression after a few days of training here in Nepal? Well, when I like a factory here and I saw the variety of cheese, I was like, my mouth was open and I forget to drop my jaw. So that was the first impression, because I never thought that cheeses can be of so many varieties, and it's not about just cheese. There were a number of products which can be made out of milk, so I was more than surprised. That was first thing. Secondly, the way they have organized their work, that was again another thing which really inspired me actually. I mean, there's no hierarchy among the staffs, and they are well qualified.
they are very good at working, and they actually know, since they are passionate about it. So they are very well organized with the kind of stuff and the kind of work they have to do. And nowadays the way they're producing the the cheeses, the variety of milk products, that's amazing. So I was very hopeful that probably if I follow this thing course, so we were just thinking that it's not going to be tough if we understand the agenda, the basic, the crux of the thing, the essence. And what is the true challenge to start this project? What I think is, like, first of all, we have to bring something to Ladakhi people's lifestyle which is not of their choice. I mean, not choice, not of their style. Like, food habit is quite different in Zanskar. Of course, they eat cheese, but then not the hard cheese and not the semi-hard cheese or something like that. So the question is, like, how to tell them how to eat it and how to include that in your food. That is one thing I feel we have to educate them that the cheese can be used this way or maybe some other way. So that is first thing which I feel that, giving them the taste of that thing and educating them how to include cheese as a food in their diet. So that is the first thing which I feel that would be the challenge. What do you think, Ajay? Tools, the instruments required for that is also a challenge for us. Reason being, in nearby market of Zanskar, that is Patum, even if we try to find out the things which is like just the basic things, like measuring cylinder, or you can say this small pocket weighing machines, or like any simple thing, that's not available. We cannot think of the startle culture and the chemicals and the rennet and all these things. So that is the challenge, because we have understood the process, like how to make it, but then the things which are required, that sounds little complicated for us. If it's available in India, again transporting something from Delhi would be a challenge for us. And if it's not available in India, maybe some other country, so we are like, we have to find out some way out to make it available. Le prime 2 settimane di training ad Ulikel sono passate velocemente. Un giorno a Kathmandu e siamo pronti per un altro training, questa volta a Serding, la Yak Cheese Factory di Himalayan French Cheese, un banco di prova in una zona potenzialmente simile alle condizioni di lavoro che potrebbero affrontare a Zangla. Il viaggio attraverso la vecchia strada che portava verso il monte Everest è incredibile. Naturalmente ci fermiamo anche per un picnic, senza discutere ovviamente di formaggi francesi. Superiamo giri ed iniziamo a risalire le montagne. Passiamo la notte ad Eurali e il mattino seguente ci arrampichiamo sempre più su sulla montagna, fino a raggiungere, finalmente, Serding. Siamo nel cuore delle montagne himalayane. Il caseificio è essenziale, semplice ma ben organizzato. Ci troviamo su un plateau a 3300 metri. Attorno a noi il silenzio delle montagne ed il rumore del vento. François ci fa vedere la zona. La vecchia fabbrica, dove tutto è iniziato, e rimaniamo subito incantati dalla bellezza del posto. Questa zona, prima dell'arrivo di François, era già famosa per la produzione di formaggio. Ed è qui che François ha iniziato la sua personale sfida, creare un formaggio unico nel cuore del Nepal. Un luogo perfetto nella natura, dove come 100 o più anni prima si continua a produrre formaggio.
e legare con un filo comune le comunità sparse tra queste foreste di rododendri. Entrare dove si produce il formaggio la prima volta è stato per tutti noi un salto temporale. I calderoni in rame, avvolti da piastrelle. La luce del mattino che filtra attraverso i pochi spiragli delle finestre, totalmente ricoperte da ciottoli, secchi e pietre. Alcuni formaggi preparati la sera prima all'interno degli stampi in legno. Le vasche con l'acqua, tutto rendeva l'atmosfera antica e magica allo stesso tempo. Angmo e Divina sono pronte a preparare il loro primo formaggio qui a Serding, a 3300 metri, tra le montagne del Nepal. Ma qui le cose sono diverse rispetto ad Ulikel. Il latte viene consegnato da 9 pastori provenienti da diverse case sparse tra le montagne attorno. Quotidianamente riescono a ricevere circa 200 litri di latte di yak, una produzione mirata, una differenza abissale rispetto ai livelli di produzione di Ulikel. Quello che si nota è che è un lavoro che inizia dalla comunità. È proprio un'opera comune che in una certa maniera li tiene legati, li unisce. Con loro si condividono momenti, tra un sorriso e un chai. Questo legame è sicuramente il primo ed importantissimo step per produrre un ottimo formaggio, direi. L'esperienza di Serding è completamente diversa. È una prova su campo. In un contesto che porta che qualsiasi procedura per la produzione del formaggio sia fatta manualmente. Dimenticavo, non c'è energia elettrica nella factory. Per Angmo e Divina il poter esportare il modello di Serding a Zangla sarebbe già un ottimo successo. Semplicità è la parola d'ordine. Il tutto viene processato ad un ritmo naturale. Scusate, ma lo devo dire. Slow. E ciò rende la produzione del formaggio un'opera d'arte. Non sempre tutto funziona al primo tentativo. Angmo si sente un po' più a casa in questa situazione. È ancora più incuriosita e con voglia di imparare il più possibile. In una delle conversazioni che abbiamo avuto, scopro qualcosa in più riguardo alla produzione del formaggio nella valle di Zanskar. Hi Angmo, did you ever produce cheese in Zanskar? Yes. Zanskar la cheese cho yut cho chi ngaji Zanskar la ye to se cheese cho me Zanskar la churpe hampo cho yut oma ngaji oma use tamangpur me sirip oma la churpe cho yut te mar cho yut nakani mane ngaji tu dasa sobachang cho la ma thong cho me do तो ओमा छुरपे के देना उनका por de thupa dakje ya छुरपे जी मार बगानी mani chome che oma La giornata di produzione a Serding è qualcosa di assolutamente unico. Tutto inizia molto presto al mattino, attorno alle 4:30-5 si inizia a accendere il fuoco. Sì, il fuoco ragazzi, perché per scaldare il latte e per scaldare l'acqua che serve per produrre il formaggio, tutto si fa ancora a legna. François ha creato questo sistema con dei forni nella parte posteriore dell'edificio che scalda così i calderoni. Incredibile. Il latte, come abbiamo visto, per raggiungere Serding ha bisogno di tutta una mattinata.
quindi si processa naturalmente il latte del giorno prima il giorno dopo. E dove viene tenuto questo latte? Ovviamente nella parte più fredda del caseificio, la grotta dove vengono stagionati i formaggi. Qui ogni mattina il latte raccolto il giorno precedente viene preso, portato nel caseificio. Un ultimo controllo alla temperatura e all'acidità del latte. È svuotato nei calderoni, dove verrà bollito e pronto, dopo la pastorizzazione, ad essere lavorato per creare dell'ottimo formaggio. Il primo sole del mattino inizia a sorgere. Si fanno gli ultimi esami del latte e siamo pronti a iniziare la giornata. Il latte sta bollendo intanto e il sole fa capolino e saluta Serding. Prima di iniziare la produzione del nuovo formaggio, manualmente, con arte e pazienza, si completa il lavoro del giorno precedente. Si puliscono i contenitori del latte pronti per la prossima consegna. Una volta che i formaggi del giorno precedente sono pronti e stati rimossi dalle proprie forme di legno, vengono messi qui, nel Santo Santorum di Serding, le cantine dove le forme di formaggio vengono lasciate qui a stagionare. Angmo rimane estasiata dalla vista di così tante forme di formaggio. Non ci poteva credere. La giornata era appena iniziata e siamo stati fortunati perché abbiamo potuto assistere alla produzione del formaggio top dell'Himalayan Franchise, lo Yak Blue Cheese. Questo è il tipo di formaggio che ha fatto dare la svolta a François, lo ha reso celebre. Fu un formaggio che è stato anche vincitore di un primo premio in Francia, un formaggio nato da un'idea, mischiare la cultura del formaggio europea con il latte degli yak e crearlo dove? In Nepal, crearlo direttamente lì. E abbiamo avuto la fortuna di poter assistere alla creazione proprio del formaggio, con la soddisfazione e l'orgoglio dei ragazzi che lavorano all'interno di Himalayan Franchise. Le ultime cose e la giornata giunge al termine e le similitudini con Zanskar non sono mica finite qui. Make cheese. Where is the place? What is the place where you make the cheese in Zangla? Dosa jono chispo chirpe ngaji dosa kere no ta palang ralu chama thite dosa chano te dosa somba dosa jono chirpe da mar to kazul jono zena ngaji tasa marble chojela machine meka oma jani sum sade te shinge izu jidu kazabu to se zemina shono te telini hall de ote tara hall de chirpe jono marbo isu jono mar jono. Parlando con i local mi parlano delle docks anche loro e sono curioso, voglio andare a vedere dove sono e come sono fatte le docks qui. Every family have dogs? Yeah, sangma dosa chano. And they continue to go to the docks? Yeah, da sum dosa chano. Da sum dosa son de dano. Khangpa jo se si de dosa otolan dosa je no turundano. Rara shing ruge no gunga pila shing isu chano. Shing gunga puji pi shing sagano. Be gunga zaji pila mar gunga zaji pi churpe ot sama dosa son de ono. Da sum dosa de oto khangpa chano.
Raggiungo le Doxa, come avete sentito dalle parole di Ang Mo, ma continuo a risalire e arrivo a un picco attorno ai 3700 metri, dove da qui posso scrutare e vedere Serding da lontano. 강바다는 다링이오노 다링 로사 이제 율단 다링 보르노 제 보르노 전에 야 톰바 보르노 Eh sì, sono case lontane, disperse tra le montagne, proprio perché così gli animali non mangiano i raccolti più a valle. Sono impressionato dalla natura che mi circonda. Ma il tempo qui cambia velocemente. Vedo che si annuvola, allora mi preparo a scendere e tornare verso il mio campo base a Serding. È arrivato il fatidico giorno. Ang Mo e Divina produrranno sotto la supervisione dei ragazzi della Cheese Factory il loro primo formaggio. Hanno deciso di produrre un feta cheese, il loro primo feta cheese. Come il giorno precedente, prendono il latte, lo mettono nei calderoni e lo portano ad ebollizione, pronto per essere pastorizzato. Oltre agli ultimi check per sapere precisamente la temperatura del latte, scusate, ma nel frattempo il blue cheese viene messo sotto sale e riposto a riposare. Uno spettacolo. Il caglio è ormai pronto, si preparano le forme, ben posizionate, lavate e pronte per accogliere il caglio, che poi diventerà la feta cheese di Ang Mo e Divina. Come avevo detto prima, qua non ci sono macchinari e questo è stato il metodo per togliere il liquido in eccesso dal calderone. E ormai ci siamo, gli ultimi liquidi in eccesso si tolgono e iniziamo a riempire le forme. Il momento più bello. L'unicità di Ang Mo è unica. Ha prodotto il suo primo formaggio dopo 3 settimane di training qui in Nepal. Ang Mo e Divina sono pronte per portare un po' di formaggi anche in Ladakh. E mentre la feta si riposa, Divina e Ang Mo decidono di preparare l'ultimo pranzo per i ragazzi della Cheese Factory qua a Serding. E quindi faranno un buonissimo Indian Thali, una cosa un po' inusuale qua in Nepal, dove il dal rice regna sovrano. Ma non è finita. Nel mentre, ogni tanto Ang Mo si assenta dalle cucine e rigira la sua feta con tanto amore e con tanta felicità di essere riuscita a produrre il suo primo formaggio insieme a Divina. E si arriva così alla conclusione di questo viaggio, di questa esperienza qua in Nepal. In queste 4 settimane Ang Mo e Divina sono riuscite a prendere e a carpire i segreti di come poter fare il formaggio anche a Zanga. Ovvio sono state settimane dure, ma piene di soddisfazioni, di aver incontrato un sacco di persone, di sorrisi, di essere pronti ora per il progetto Milky Way, con la curiosità di vedere
dove porterà questo nuovo viaggio. Per me personalmente è stata un'esperienza unica e non vedo l'ora di poter continuare ad aggiornarvi sui progetti di Zangla e del suo piccolo monastero. Se non l'avete fatto, iscrivetevi al canale, attivate la campanellina, seguiteci su Instagram e Facebook. Vi lascio con un piccolo appello di Karen. Un abbraccio e al prossimo episodio. And now they have all the knowledge and the abilities to do it now in Zanskar. Of course, to do so, they need some basic material, and this is where we need your support. Of course, a charity cannot live without nothing. We are all depending on your generosity. We cannot do anything without your help and support. Our Milky Way project is now on. The girls have been trained, they are ready. So please help us support our Milky Way project, and together let's start this milk industry in Zanskar. Please help us making this dream a reality. We count on you. Thank you. Julie!